Senti troppo che Mariotta L'abbiamo riconosciuto, anche lui credo Sento i fossi sotto al letto, mi ribatte il cuore in pezzo Con le parole è un mago, eh Guardo i rospi della mossa, mi rincuoro e prendo un'esca E' un poeta, non riesco a respirare Un successo interregionale, ma neanche Questa è bella, nuova Vai in tutto il mondo, eh, questo genere Che puzza, tu puzza da morire, non c'è niente da fare, continuere a buttare Con l'amichevole partecipazione di Billy Ball Amichevole, eh Il nuovo singolo che ha scavato le classi Ah sì, come scavato? Al contrario Amichevole, neveraka